Comunque sto gioco non invecchia mai raga, è sempre bello secondo me Più che altro da killer e da serve sono completamente due giochi diversi Hanno cercato di emularlo il più possibile ma non ce l'hanno fatto Da killer puoi farmare le partite Mettete tutti la torta raga, equipaggiamento, torta, flan del terrore, io ne ho 16 Come oggetto? La torta è da tryharder, cioè dobbiamo soltare Mi hanno detto che da tipo 100.000 punti a partita se giochiamo bene Beh raga troviamo i killer stupidi Eh infatti dico la torta è per quando bisogna tryhardare Dai metto Cloderina prestigiata Dai metti Cloderina prestigiata Minchia il prestigio di Cloderina Cloderina è dovuto Cloderina è dovuto Minchia da cosa andava a fare con i due game con Nico Poi era questo E le tortine Minchia E cosa serve sta roba? Da più punti Il nuovo killer tanta roba Si tipa sugli armadietti e mi sembra abbastanza bro Oh dai ma veramente Torniamo dopo vent'anni e andiamo su Midwich Raga ti giuro che le ultime tre partite che ho fatto in un anno è capitata questa mappa Sempre a Midwich Non sto scherzando Ma hai cambiato un sacco la grafica Ma i colori Saranno i settings Perché mi lagga tutto raga il killer che piava Eh pure a me mi lagga Oddio gli skyshot mi stavo dimenticando Ragazzi è il killer nuovo mi sa Vabbè la cosa buona è che non c'è una cosa buona in realtà sta mappa fa schifo Ma cos'è sta roba? Mi sa che ha attivato un potere strano Ma è il nuovo killer mi sa che è il nuovo Oh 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 Ma è fatto in un armadietto Perché proprio dietro di noi È Samara È Samara Samara Com'è Samara È Samara la bocchina Se corro vede i miei passi Sì ma per poco zio non per tanto C'ha i corvi alla traia Manca un'automatta da dietro ragazzi Ma siete pazzi Raga ma c'ha tutti i gen Madonna questo c'ha tutti i gen Ma che cazzo Raga ma è fortissima Ma raga ma è invisibile la trota Puoi venire a salvarmi Ballo Clodet Io Devi aspettare un po' C'è burro c'è burro c'è burro c'è burro C'è burro c'è burro Prendili Ti sto tankando Porca Eh io sono morto C'hai di tarda? Sì come si usano? Ah no c'ho sfruttato Eh il tasso Prenditi sto gancio così non vado in secondi C'ho già un gancio Fai zitta non urlare stupida Raga non so come si muove sta stronza Raga ma te scendi scendi che mi resta Raga che tanto col 3% c'ho qui Non ce la faremo Raga ma sta stronza qua è forte Raga sto soffrendo Che io sto dentro un bush Raga ma c'ha full scopato Sì sì Vabbè ma chi cazzo ha giocato mai con tassamare Che incredibile Le torte Lo skill match up è aumentato Prima sto e lo trovavo un po' La giocazione non sa parla Vabbè potete venire a salvare raga No mi ha furbito Mi ha furbito Devi capire dove sono le televisioni Sennò non c'è Fermo fermo Io gli ho tolto una la No via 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 Che palle o che palle Arrivami Ma qua vicino a me la sera non lo so Ma che sono sti suoni raga No ti puro io che c'ho cura di se No ladro cane No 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 Non volevo di quello Ma che figo come spacca le robe Ma se ti fanno Muoviti No no Ma mi ha l'acqua da solo Ma fermo Ma quanto cazzo è veloce sta stronza Lo so Che dobbiamo sentire il battito Ma C'ha i boots C'ha i boots early game Vabbè Lorax è vivo ancora No io sono morto Mi sta per attaccare Mi direi un bel ggv Sì io darei un bel ggv Viene a prendere me Viene a prendere me Eeeh T'abbiamo venuto peggio D'amuse Non lo faccio a curarmi da solo Eh non puoi C'è giusto che si resta Fermo qua Ma no mi sono cagato da l'osso io Ho come l'impressione che ci sa me Infatti ci sa me Arca madorca Ragazzi camminiamo pure l'incontrario Quanto questo è qualcuno che ne sa Lo stiamo a fare un genere Ma non andate ma ci che era Quello che c'era Sì Ma è stato qua sto Ah bro adesso è qua Ma gli ha fatto il memento Sì È morto Il memento morto Ma che era quello che era Alberto grazie di 9 Ciao Ragazzi amare il mio incubo da quando sono piccolo Ma perché ti troppo? T'ha troppato il broder È dietro di voi Come è dietro Dai gli faccio il 360 No brother vuole me Vuole me Ti l'ho fatto Ah ma vuole te Ok Io l'ho fatto un cazzo Porco du Dai l'avevo abitato sto lost di merda Sto lost No dai il 360 non ha funzionato ragazzi Dai non c'è neanche un pallet Non mi morire brother che c'ha un breakable È molto bravino sto killer Sì no ci c'è un beccadino che sa giocare Però sai qual è il punto Tra tutti i killer questo è uno dei più scarsi Sì Ma appunto ci ha fatto tutti così È vero che non giochiamo da tanto ma ne sappiamo le basi Vabbè dai No io trovo la botola belli Ciao Matte Vi aspetta che mi moro Matte quindi Ti devi lasciare andare Massi ma sono qua da veri Ti devi lasciare andare Ma c'era una tv comunque Matte ma si chiamava scapozzi Sound ma visto No Arriva lì Arrivo su Eh visto Devo correre Eh ma vedi Eh ma fai tra La botola la botola Sì vabbè Padre ma vaffanculo T'ha fu scopato questo Sì ma gli faccio il trick degli dai guarda Oh dov'è Porco due zio ma questo Che spavento Ah GG Cos'è sto Wiggle Eh quello no per non farti venire qualcosa al dito Beh non lo voglio anch'io Bello il trick degli dei Nonchè ragazza ma Poco rotura di cazzo È stato sto game Eh ma quando non conosci C'è così Come se va a giocare First time su LOL E dice ma che cazzo è successo Sì killer Devi conoscerli Per nerforli E dice ma che cazzo è successo E dice ma che cazzo è successo E dice ma che cazzo è successo E dice ma che cazzo è successo